Oggi ti sfido, vediamo se trovi l'uno in questo pezzo. Questo è Drive My Car dei Beatles, pezzo favoloso, anno 1965, apre il disco Rubber Soul. Quante volte mi è capitato di dover mandare indietro questo pezzo per capire dove dovessi entrare. Allora oggi andiamo a scoprire dov'è questo benedetto 1. Ora ti faccio sentire dove io istintivamente terrei il tempo con la mano, con le bacchette, insomma la pulsazione, i quarti. Ok, proviamo. One. Ah! No, non ci siamo, ma non giriamoci intorno. Ora te la faccio sentire con un bel click e una vocina che conta 1, 2, 3, 4, così svegliamo l'arcano. Sei pronto? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1, 1. Hai capito qual è il trucchetto? La chitarra entra sul levare del 4, quindi prima dell'1. Se non sai che differenza c'è tra battere e levare, ho appena fatto un video dove lo spiego, ti lascio il link nelle note. Ma la cosa che mi manda un po' fuori non è tanto la chitarra che entra in levare sul 4, ma è il basso che entra in battere sul 3. Occhio, eh? 1, 2, 3, 4, 1, 2, ba ba ba. E anche il fill di Ringo entra sul 3, ma la battuta successiva. Quindi andiamo a sentire. 1, 2, 3, 4, 2, D. 1, 2, D. Quindi ricapitoliamo. Noi batteristi, quando stacchiamo il tempo, dobbiamo aspettarci che il chitarrista entri sul levare del 4, il bassista sul 3 e noi sul 3 successivo, nella seconda battuta. Quindi te lo simulo. Pronti ragazzi? Drive my car? Vamos! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2, 1. Chiaro? Potrei stare qua un'ora a parlarti del mio amore per i Beatles, per Ringo, al quale ho dedicato già diversi video. Uno in particolare ha avuto molto successo, molta condivisione. Tra l'altro mi ha aiutato tanto a farmi conoscere all'inizio di questa mia avventura online. C'è ancora chi sostiene che Ringo Starr sia un bluff, che è sopravvalutato, che è stato fortunato a essere il batterista dei Beatles. Se ancora non l'hai visto, ti lascio il link qui nelle note. Se invece sei uno dei tanti che l'ha già guardato, spero che ti sia arrivato il messaggio. E anche oggi finalmente abbiamo capito dov'è l'uno. Ci vediamo alla prossima, buona musica, ciao!